C'è nessuno? Benvenuta nella mia casa, signora Palmer. È il dottor Benway che le parla. Ma dove siete? Non importa. Lasci pure la sua valigia. Qualcuno se ne occuperà. Si metta a suo agio. Dimentichi tutti i suoi problemi. Il suo passato. Suo marito. Venga. Salga le scale. Faccia conoscenza con l'ambiente. Pensi unicamente a ciò che può farle piacere. È necessaria la sua completa collaborazione. Gli psicodrammi che lei vivrà non daranno risultati positivi se lei non parteciperà alla situazione facendo comunque ciò che il suo istinto le suggerirà. Venga avanti. In fondo al corridoio. Entri, Monica. Entri nella stanza dei giochi. Ancora un'altra, non c'è nessun rispetto, nessun pudore. Ma lei è la quarta che viene, sono io sua moglie, sono io che l'ho amata. Veramente? Tu e le altre avete distrutto il nostro amore, puttana. Ah! Come osi venire qui? Lasciatemi tranquilla con il mio dolore. Io l'amavo, tu e le altre siete state con lui solo per denaro e non per sentimento. Si calmi, tutto, si calmi, per favore. Io non sono affatto la persona che crede. È la prima volta che vedo quest'uomo, glielo giuro. Non lo conosco affatto. Lei non può capire. Io l'amavo talmente che ora la mia vita è finita. Tutto l'affetto che mi ha dato non è più niente ormai. Ma com'è morto? È stato in un incidente automobilistico. Mi ha lasciata con una figlia. È morto sul colpo. Come faccio ora senza di lui? La prego, non si lasci andare. Deve assolutamente reagire, signora. Anch'io ho tanti problemi. Coraggio. Ormai so che cosa mi resta da fare. Un piccolo gesto e poi è tutto finito. No, si fermi. Si fermi, non si fanno queste cose. Nessuno mi ha voluto bene. Sono certa che ci sarà qualche persona che potrà aiutarla, che saprà darle tutto l'affetto di cui lei avrà bisogno. Lei è così comprensiva. Solo un'altra donna può capire ciò che sto provando in questo momento. Vede, è per questo che le dico che non deve disperarsi. Lei ha tutto il diritto di rifarsi una vita, mia cara. La colpa è tutta di suo marito, che l'ha tradita con le altre. Mi abbracci, cara. Mi abbracci forte. Sei così dolce. Vorrei tanto che tu mi baciassi. Tu mi ecciti, cara.